Scratch vi è offerta da Selle SMP. I'm the Invisible Man. Ciao Ilenia! Buonasera a tutti. Io non so sta puntata come verrà fuori. So soltanto una cosa, che siamo a fine stagione e siamo tanto rilassati. Siamo come la gara di Vittorio Veneto, che un po' si lasciano le briglie, si è rilassati perché l'annata è andata tutto bene, no? Però vogliamo chiudere in bellezza. Sono contento di una cosa, che questa sera ci sono tante anime diverse fra loro. Adesso tra poco li presenteremo, abbiamo organizzatori, ex corridori di triathlon, abbiamo altri organizzatori di cose più importanti, abbiamo l'Axi, abbiamo anche un DS del Breganze. Li accomuna, secondo me, qualcosa di importante. Tu, venendo dalla Coppa del Mondo, hai fatto una considerazione che io ho letto molto volentieri sui social network, è vero? Che tu dicevi come mai questa gioventù degli iPad, degli iPod, 700 euro, dove li trovano i soldi, eccetera, eccetera. Questa gioventù sempre più solitaria. Questa gioventù addirittura nelle scuole una dodicenne ha patito le pene d'inferno, non c'è un bullismo esagerato, specie nelle donne, eccetera. Ecco, mi piacerebbe far che questa trasmissione, la penultima di questa stagione, poi riprenderemo subito a marzo, facesse notare che in tante occasioni abbiamo raccontato, ma qua oggi abbiamo tante persone di natura diversa, ma accomunati in un unico leitmotiv, cioè vale a dire far del bene, far sì che il tempo libero sia l'università della crescita, e quindi credo che questo sia molto importante. È molto importante, tra l'altro penso che lo sport comunque è lezione di vita, è scuola di vita. E spesso girando un po' il mondo ti rendi conto che realmente è scuola di vita. Tutto lo sport, cioè non solo il ciclismo, se fatto con passione, con sacrificio, è una scuola di vita veramente ottima. Quando ero a Vittorio tu mi hai detto: guarda che c'è un certo Fabian, bisogna che lo intervisti. E ho detto: ma sarà il solito cagone, no? Beh, non è il solito così, ma non nel ciclismo, è inutile poi che facciamo spallo. Poi l'ho conosciuto, un ragazzo straordinario, io penso che sia un Ironman. Non No, è un per me è un Ironman, Ironman. perché lui fa triathlon olimpico. Però ho trovato che sia una persona molto umile, una bella persona. Sono quelle persone che mi piace, insomma, pensare che grazie allo sport tu fai parte dell'Arma dei Carabinieri, no? Quindi Esatto. faccio tanto un applauso per questo. Facciamo Perché i un applauso. Carabinieri, in Italia siamo meravigliosi. Carabinieri che rottura il polizia. Poi dopo succede qualcosa e ti caghi leggermente addosso, carabinieri, è sempre così, no o no? Tutti piangono il morto poi. È vero, però voglio dire, sei un triatleta e sono orgoglioso che tu sia qua, perché tu sarai un esponente di Rio, 99 su 100. Sì, beh, intanto saluto tutti e vi ringrazio perché è veramente un piacere condividere con voi questa trasmissione, questa serata, e poi per parlare di triathlon, per parlare insomma del ciclismo, di questo mondo dello sport che poi effettivamente ci accomuna tutti con un'emozione che è lo sport, quindi beh, grazie, veramente condividiamo insieme e io sì, carabiniere, quindi magari diciamo hai fatto tu una presentazione, sono un carabiniere diverso, nel senso che faccio sport, faccio triathlon e grazie all'Arma faccio il professionista. Ma sai cosa credo che sia importante dei corpi? Sia proprio questo, perché all'interno dei corpi, se ci sono delle espressioni che fanno sport, diventano dei modelli, perché se i modelli che continuiamo a smerciare sono i quattro rompicoglioni che vanno in giro e fanno casino, cioè diventano loro i big, i veri interpreti, i protagonisti di una inciviltà, e insomma credo che bisogna tenere botta. Io mi auguro che tutti i corpi si adattino a questo tipo non soltanto di passione, anche di possibilità, con delle borse di studio, ne parliamo tanto, ma ne avremo un anno di tempo. Tu a Rio andrai a fare il triatleta, quindi bici, nuoto e corsa. Come si Assolutamente sviluppa? sì. Hai detto, l'ordine è proprio questo. Abbiamo 1500 metri di nuoto, 40 km di bici e 10 km di corsa. Il tutto è diviso da una zona cambio, perché comunque quando si è finito la frazione di nuoto
si entra in zona cambio, ci si mette il caschetto, si prende la bici, si sale in bici, si fa la frazione, si rientra in zona cambio finita la frazione di ciclismo, si lascia giù la bicicletta, si mette giù il caschetto, si indossa le scarpette da running e si fanno gli ultimi 10 km. E tu tutto l'Ambarandai in quanto tempo lo fai? Circa 2 ore. È un'altra distanza rispetto all'Ironman. Sì, Tu vabbè. mi hai detto che sono un Ironman. Per me sei un Ironman, anzi, Potrei dire. sei un UFO. Sono un UFO. Allora, circa 2 ore. Però- Quanto ci sei impiegato tu? Io 3 ore e mezza. Hai visto che è un Ironman? Se dovessi farlo io ci impiego sicuro 16 ore. Perché intanto ogni tanto mi faccio una pausa, una pennichella. Pausa caffè. Siete espressione comunque di men sana in corpore sana. Io ti ringrazio, poi parleremo ancora di Dio. Io sono contento che ci sia qua Giacomino Salvador. Giacomo, hai fatto uno stupendo Triveneto, uno stupendo Mastercross insieme al gruppo di lavoro, abbiamo anche Mirko Barattin. Io penso che la soddisfazione che ho avuto io più grande è stata quella di incontrare tanti ragazzini che ci hanno, usiamo, brillare gli occhi, ci hanno fatto veramente brillare gli occhi e che si sente già la mancanza. Io sento questo, poi dopo non so se il tuo sentire è uguale al mio. Ma a me non hanno solo fatto brillare gli occhi, mi hanno fatto venire anche qualche lacrimuccia perché da quando ho preso in mano il trofeo nel 96 penso che con l'aiuto delle società, adesso ultimamente del gruppo di lavoro, stiamo costruendo qualcosa di valido che pensiamo di migliorare ancora perché adesso prossimamente ci troveremo come gruppo di lavoro, cercheremo di fare dei miglioramenti se è possibile, vediamo cosa inventare, magari qualcosa, però abbiamo visto che abbiamo un incremento di ragazzini e ragazzine che è una cosa incredibile e quello che ti dà la forza, a me personalmente quando sono andato in pensione nel 2008 avevo abbastanza dolori, ultimamente mi stanno passando, non lo so, Non cerca di saranno questi convincermi ragazzini. che io i picchetti con te non li verrò mai a mettere, non c'è cercare di convincermi che ho i dolori. No. Però è una seconda giovinezza. Ma per me sì, io sto bene e continuo così, fino a che posso continuo. Mirko, avete portato comunque aria nuova, nel senso che il trofeo Triveneto, il Mastercross è un po' copia e incolla a quello che vorremmo fare oppure vorremmo copiare dal Belgio. Abbiamo visto anche ieri, domenica in cronaca con l'Elenia, cosa fanno all'estero, no? Ecco, mi piacerebbe, questo è un sogno che ho io, che anche il trofeo usasse un paddock, una zona hospitality, sempre quella, così ci si focalizza, sanno che più o meno ci si ritrova in quel capannone con quel colore che dà quei servizi, e estenderlo un po' a tutte le tappe. È un miraggio oppure si può cominciare a pensarlo? No, non è un'utopia, la vedrei di più sul Mastercross, che è la nostra chicca che abbiamo sfornato lo scorso anno, cioè una manifestazione, una challenge più importante a livello nazionale e internazionale e che dà un maggior lustro a quello che sono al parterre degli atleti, al pubblico e agli spettatori che vengono lì. Il Triveneto, diciamo che è l'espressione delle società, l'espressione regionale delle società, secondo me è una realtà che è giusto che rimanga così, a questo livello, in cui si fa promozione sia a livello giovanile e soprattutto anche a livello locale tra le varie categorie, pensiamo anche agli amatori e anche soprattutto ai giovani. Quest'anno abbiamo avuto quasi il 45% degli atleti in ogni gara è rappresentato dai giovani, quindi vuol dire dagli esordienti allievi, maschi e femmine, e dai giovanissimi. Quindi vuol dire che quasi la metà degli atleti fanno parte di categorie sotto gli under 16. Quindi è molto importante, vuol dire che l'aumento, l'incremento di atleti c'è, vuol dire che la base, quindi il trofeo Triveneto, lavora molto bene. Abbiamo poi un problema successivo che è il mantenere gli atleti nelle categorie internazionali. E abbiamo anche un ottimo numero di atleti amatori con inserimento della fascia 3, comunque diamo più spazio anche alle altre categorie, quindi direi che realmente il Triveneto sta lavorando e sta ottenendo dei risultati per aumentare il numero di atleti. Pensiamo anche, abbiamo avuto un incremento del 25%, 30% degli atleti. 3 anni fa avevamo circa un 200 atleti, 210 atleti per gara, ora siamo a 280 atleti per gara, stiamo parlando di gare del trofeo Triveneto. Nel Mastercross aumentano. Quindi io
distinguerei due realtà che comunque devono essere viste come due cose diverse. Direi la Principessa, il Mastercross, quindi la cosa più importante, e il Triveneto è la famiglia. Sì, e stiamo facendo un ragionamento proprio, cioè, e diventa anche una forza politica. D'altronde la prima forza politica riconosciuta dalla Costituzione è la famiglia, ecco che in questo caso può diventare anche tra virgolette, un'autorità molto importante all'interno di una intelligence politica, perché le famiglie si radunano, si guardano, si parlano e si crea massa critica. Assolutamente, ma poi tra l'altro questi circuiti che durano praticamente tutto l'inverno, abbiamo qui anche, poi faremo parlare anche Camillo per l'Axi, ogni federazione ha un suo circuito e creano comunque un gruppo di persone che si trovano dalla prima gara fino all'ultima. Nel triathlon spesso è così, anche nel triathlon, e quindi vai a creare un gruppo di persone che si sposta per tutto l'inverno, crea un gruppo, mangia assieme, parla assieme, perché più volte l'abbiamo detto, anche i ragazzi non stanno coi telefonini, ma dopo le gare parlano, guardano gli elite, imparano e quant'altro. Posso fare una domanda un po' stupida? Dimmi. Tanto io non capisco niente, lo sai. Però Mirko, vorrei capire, poi manderemo le interviste, un po', parleremo anche un po' dei master, ma è improponibile pensare che all'interno sia delle gare FCI come quelle dell'Axi, io so che per esempio chi viene al Trofeo Triveneto non prende premi, non può essere premiato per la classifica generale. Ecco, non si potrebbe creare quel compromesso storico che in qualche maniera ne beneficerebbero un po' tutti, perché comunque si amplierebbe un po' quello che è, diciamo così, l'utenza. Sfondi una porta aperta con me, io sono sempre stato, ho fatto no, l'atleta agonista, poi ho fatto anche l'amatore con, adesso si chiama Axi, una volta era Audace, Sì. E ho corso sia da una parte che dall'altra. Io forse vedo, allora secondo me ci sono alcune federazioni che lavorano molto bene con determinate categorie, ad esempio agonistiche, e altre lavorano molto bene con l'attività amatoriale, perché non c'è solo l'Axi, c'è l'UISP e ci sono altre realtà in base proprio alle regioni dove si va. Evidentemente, secondo me, tutte queste realtà, tutte queste occasioni belle di sviluppare anche l'attività amatoriale, bisognerebbe cercare di raggrupparla, oppure far sì che tutte queste persone che hanno belle idee riescano a lavorare in un tavolo comune. Sono Tra l'altro, d'accordissimo. Nicola, aggiungo solo una cosa, mi aggancio a Mirko. Mi è arrivata una comunicazione di Enzo Varini da Modena, praticamente in quella parte dell'Emilia Romagna le gare giovanili sono state accorpate per appunto un'intelligence alle gare della WISP, perché i giovani lì non correvano, non c'erano gare, avevano tantissime gare amatoriali della WISP e praticamente hanno fatto una piccola convenzione con la federazione dove c'era la gara della WISP per gli amatori. Sullo stesso percorso correvano alla mattina un'ora prima gli esordienti e gli allievi e facevano promozione. Credo sia intelligente. Chiudendo il cerchio, caro Fabio Zappacenere, che tu so che sei parte oramai integrante di questa trasmissione, ti ringraziamo, hai fatto tanto per le immagini per il Giro d'Italia in ciclocross. Come lo vedevi? Noi, se vuoi te lo rispondo come lo vedevamo il tuo lavoro. Bene, bravissimo. Come hai visto invece il Trofeo Triveneto del Mastercross? A livello proprio così, dinamico, non soltanto di immagini. Io non voglio essere cattivo, però lo vedo un po' diverso, lo vedrei diversamente. Qui c'è l'organizzatore, ci sono gli organizzatori del Triveneto e io ho fatto delle gare del Giro d'Italia Ciclocross. Io direi, io la vedo così, caro organizzatore e caro organizzatore che non c'è purtroppo qua. Le corse secondo me dovrebbero essere accorpate insieme. Cioè perché lo so, lo capisco, lo so che magari purtroppo ci sono queste situazioni però il ciclismo è questo, bisognerebbe mettere da una parte un pochino Sì, è vero. ma non la cattiveria, perché Ma anche gli interessi. l'interesse per gli atleti, per le società e per le persone come diciamo l'organizzatore che comunque se ci mettono tanto impegno. Certo. Io la vedo così, io se unirebbe fare un calendario bello un pochino più Giacomo, ti vedo che stringi così. No, stesso discorso che parlavi prima dell'Udace, c'è stato, si può dire imposto da quando io ho iniziato che
l'Udace potevano correre, però non per me, io correvo io, c'era una tessera unica, volevi fare Udace o federazione, Ecco. le gare erano libere, chiuso, correvi. È una scelta tua, vuoi farla con la federazione, vuoi farla di là, però ci sono altri interessi insomma, sotto, noi secondo me. crediamo che insomma, Perché, qualcuno la vede questa trasmissione, non è proprio una cazzata quello che sta dicendo. No, come che dice Zappacenere, il problema secondo me a livello nazionale io vedrei, non so, che potesse essere una gara internazionale al nord e una anche al sud, in maniera che chi invece di fare molti chilometri, la vedrei così, un compromesso che potrebbe essere, però senza voler far critiche, noi a aprile e maggio come solito abbiamo il calendario, poi andiamo a finire a ottobre che ancora qualcuno non l'ha presentato, senza essere una critica. Se invece ci trovassimo un attimo prima potremmo discutere, trovare le soluzioni, perché per il bene del ciclismo, non per il mio. Anche perché delle idee potrebbero venire anche insomma, come i vasi comunicanti, no? Anche dei benefit, dei bonus per le società che al sud tribulano parecchio. Mi viene in mente Verre che ha fatto tantissimi chilometri. Strada, ma anche i ragazzi, la Sabrina Manco che la saluto dal ma lo stesso Salento. Corcianti, i genitori hanno detto hanno fatto 20.000 chilometri, una botta pazzesca. Ragazzi, questi per educare i loro figli, perché sono dei grandi genitori, se fanno un mazzo tanto, allora bisognerebbe cercare di agevolarli. No, vedo che assolutamente sono d'accordissimo, perché poi i genitori sono i primi tifosi, quindi... Ma sono i bravi genitori, cioè quelli che vedono nel figlio che ha delle possibilità e quindi giustamente cercano di incoraggiarli. Certo, assolutamente, sono d'accordissimo. Stai attento, adesso io manderei, se non ti dispiace, il primo servizio con tutte le interviste dei protagonisti del Triveneto e del Mastercross, perché giustamente hanno vinto qualcosa di importante e quindi noi diamo sicuramente la linea alle interviste, a me medesimo, mi rilancio. Ti rilancio. Sei contento? Mi rilancio. Sì. Mi rilancio. Per la clip. Giro d'Italia Amatori 2016. Vieni con noi dal 3 al 5 giugno sulle strade della Campania per conquistare la maglia rosa e le altre maglie in palio. 3 giornate di grande sport, di grande spettacolo che sosterranno l'attività giovanile che rappresenta il futuro del ciclismo. Giro d'Italia Amatori 2016, ti aspettiamo! Già da una lunga passeggiata che ci ha portato da Buia fino ad arrivare ad oggi, insomma una grande soddisfazione. Sì, sono davvero contenta per questa maglia e ho anche concluso con una bella vittoria. Insomma, cosa ne pensi di questo trofeo? Tutte le gare sono state molto belle e sono proprio contenta. Gabriele, i tuoi genitori hanno fatto circa 20.000 chilometri per poterti portare a gareggiare. Sono stati i tuoi primi tifosi e tu li hai ripagati comunque con 2 maglie, Triveneto e Mastercross. Sì, è stata una bella stagione. I miei genitori hanno fatto tanta strada, perché anche 14 tappe del Trofeo Triveneto, più il 6 SMP, più il Giro d'Italia, anche il campione italiano. È stato un bel sacrificio, però comunque è stato ripagato. Che stagione è stata? È stata una stagione fantastica. L'emozione di vestire la maglia di campione d'Italia? Quella ancora di più, per il secondo anno di fila è stata una cosa, infatti sull'arrivo ero proprio felicissimo. E noi ti facciamo i complimenti e arrivederci al prossimo anno. Grazie mille. Insomma, tanti coppie in colle in questa manifestazione. Tu oggi consacri 2 maglie, un sacrificio che ti ha visto compartecipi già da tanti mesi. Sì, oggi ci tenevo ad andare bene perché ovviamente volevo riuscire a tenere le 2 maglie. Sono molto contenta e sono state delle belle tappe. Ecco, che voto dai sia al Triveneto che al Mastercross? Qual è che ti è piaciuto di più? Ma sono stati lì tutte e 2, magari il Mastercross c'era un pochettino più di gente, però un bel voto a tutte e 2. Complimenti perché la maglia è importante, insomma, ci hai tenuto dall'inizio. Sì, fin da Buia ho voluto credere, anche se quest'anno ho puntato al Giro d'Italia. Non mi aspettavo la vittoria finale, ma è arrivata e veramente la dedico alla squadra, alla mia famiglia e in particolare a Mauro Rocca. Con questo ciuffo mi sembri un po' James Dean e come lui vai veramente a 300 all'ora. Mastercross e Trofeo Triveneto. Pippo, credo che sia una stagione
da incorniciare. Sì, beh, il ciuffo non è venuto tanto bene stasera, dato che ho passato una giornata in bici, però vabbè. Comunque sì, questa stagione è stata veramente da incorniciare, perché penso che sarà dura replicare il prossimo anno come negli anni futuri, però io quest'anno ce l'ho messa tutta, è andata bene e più felice di così non posso essere. Sei come l'Inter, hai fatto un triplete. Sì, sono felicissimo, sì. Sara, hai avuto qualche problemino nell'italiano, però qua sulla completezza delle gare hai dimostrato di saper andare su molti percorsi. No, beh, all'italiano nessun problema, è andato tutto regolarissimo, solo se l'è meritata di più Francesca. E qua abbiamo concluso benissimo la stagione e meglio di così non poteva andare. 2 maglie. Sì, sono felicissima, questa maglia più il Master Cross, sono veramente contentissima. Io avrei voluto vederti in studio per parlare di te. Complimenti perché sei campionessa italiana e dove trovi tutta questa forza? Ti hanno anche dedicato una pagina intera della Gazzetta dello Sport, non poco. Grazie, sì, veramente non me l'aspettavo di questo interesse da parte degli altri. E domenica è andata molto bene e sono molto contenta e ho dato molta importanza a quella gara lì, cercavo di fare di tutto per fare al meglio quella lì e infatti poi è stata premiata. E in questi 2 premi, trofei, il Triveneto era meno importante e dava più importanza al Giro d'Italia e sono contenta, dai. Noi ti ringraziamo tanto e ti diciamo in bocca al lupo. Grazie Crepi. Andrea, un po' di rimpianto oggi devi averlo perché all'ultimo proprio ti è sfuggita la maglia del Master Cross, però ci credevi e volevi questa maglia, è stata comunque una grande annata. Sì, beh, questa è stata un'annata splendida per me. Quest'oggi invece secondo me è stata come una vittoria questo terzo posto, perché questa settimana ho stato influenzato e la febbre mi aveva tirato giù molto. Prima della gara avrei firmato per il podio e ci sono riuscito, quindi sono veramente contento. Beh, noi ti facciamo i complimenti. Grazie mille. Anna, tanto complimenti, questa te la sei guadagnata e all'ultima giornata hai perso quella del Master Cross con una Bulleri eccezionale, però diciamo che il tuo trend è la mountain bike e già oggi puoi essere soddisfatta di essere stata leader del Triveneto. Sì, beh, questa stagione devo dire che sono veramente contenta, sono riuscita a fare quasi tutte le gare bene come le volevo io. Oggi ho perso la maglia, però la Bulleri oggi è andata veramente forte, quindi io sono solo contenta e è stato bellissimo. Finito questo ciclocross finalmente forse arriva la neve e quindi tu tornerai a lavorare. Sì, la neve è arrivata la settimana scorsa, abbiamo 45 cm di neve fresca, quindi adesso si va a sciare. Speriamo che non fa troppo freddo perché già questi giorni erano meno 12 gradi su e vediamo. Auguri. Grazie mille. Paola, stagione intensa anche per le fasce amatoriali. Diciamo che avete pari dignità perché avete dato comunque un grande spettacolo. Sì, diciamo che la stagione è stata lunga e sinceramente quest'anno non vedevo fosse l'ora che finisse perché è stata dura. Mi è voluto un po' tanto per recuperare poi l'italiano, ero stanca e ho avuto l'influenza e comunque mi sono divertita come tutti gli anni e il prossimo anno sarò in piena forma. Poi campionessa italiana insomma. E vabbè, sì dai. È una bella cosa. Sì, sempre, emozione e tutto il resto, anche perché insomma... Tanti sacrifici. Sì. Complimenti. Grazie, ciao. Beh, fasce amatoriali vuol dire impegno. Io credo che la tua vittoria, la tua conquista di questa maglia sia stata, l'hai presa più seriamente forse di altri, in maniera quasi professionale. Ma direi che quest'anno me la sono guadagnata tutta impegnandomi di più del solito. Avevo un obiettivo, quello di sabato scorso, che l'ho centrato alla grande e l'impegno è stato costante non solo per me ma per tutti quelli che mi rimanevano vicino per tutti questi 3 mesi impegnativi, freddo, pioggia, tanto secco, però è valsa la pena, dai. Ringraziamo tutti e sono contentissimo. E noi ti facciamo i complimenti. Ok, grazie mille anche a voi ragazzi. Flavio, una stagione sofferta ma forse per questo ancora più di soddisfazione.
insomma un campionato italiano che non vuol dire mica poco, è un bel trofeo Triveneto. Sì, sì, quest'anno all'inizio è stata un po' dura, non ero proprio in forma, però il finale qua veramente sono andato bene, sono contento, anche i percorsi in finale sono diventati più adatti a me, è andata bene insomma. È finita l'egemonia Zoppas dal grande, si aggiungono altri, fate sempre un po' più di fatica. Sì, ma è anche giusto così, logicamente noi diventiamo un po' più vecchi, il prossimo anno Giuseppe passerà in fascia 3 e io ancora fascia 2, però tengo ancora duro. Carmine, devo dire la verità che un po' mi dispiace non vedervi più per qualche mese, insomma, chissà a ottobre, ma che giudizio dai a questo trofeo Triveneto a livello di percorsi? Tanto secco, tanto mountain bike, ma anche tanto ciclocross. Ma sicuramente ogni anno che passa il livello aumenta e si vede senza che nemmeno stiamo qui a dirlo. I percorsi sono sempre più belli, anche quelli new entry come si è visto quest'anno. Chi ti ha stupito più di tutti in questo trofeo Triveneto, di tutte le categorie? Fontana, paura, poi no, lui è quello più il ciclocrossista. Sì, complimenti speriamo che continui così. Grazie tante. Grazie a voi. Daniele, nella categoria Under 23 siete un po' soffocati chiaramente dall'egemonia degli elite, ma c'è un grande fermento negli Under 23, c'è anche molto da crescere. Ma sì, quest'anno è andata bene, non me l'aspettavo questa maglia essendo il primo anno, però sono contento, va bene così. Fa fatica a correre con i professionisti? Sì, si fa fatica, però le prime gare non le senti tanto, però dopo quando ne ingranano loro le senti veramente, però è andata bene dai come prima stagione. Si impara anche. Esatto, si impara sempre. Complimenti. Grazie. Allora ragazzi, io intanto vi ringrazio perché secondo me voi siete stati il trofeo Triveneto, lo avete veramente consacrato alla grande e ci avete dato grandi emozioni indipendentemente dai risultati, Fruet, però tu hai dimostrato di avere una grinta e una volontà che meritavi altro che la maglia. Ma sì, d'altronde ho saltato 6 gare, le prime 6 purtroppo ero rotto, ho cercato anche tra il resto di rientrare prima del previsto e ce l'ho fatta, alla fine sono contento di aver fatto almeno 2 podi e quest'anno è così, comunque penso che ci sarà una rivincita l'anno prossimo. Pacagnela, è inutile dire che tu guidi bene, che sai andare bene in bicicletta, insomma sono cose oramai scontate, però puoi dire un domani ai tuoi figli e ai tuoi nipotini di aver messo dietro un certo Franzoi. Sì, oggi il podio del trofeo Triveneto è da fare una bacheca e una bella foto in corniciata. Sono contento della gara di oggi anche perché ce l'ho messa veramente tutta, sono arrivato sfinito, però ho dato tutto fino all'ultimo. E io vi faccio i complimenti e vi ringrazio ancora. Grazie. Grazie a te. Cipriano, noi non è che ti abbiamo adottato, però insomma in qualche maniera sei un esempio, un'elite di una certa età, ricordiamo tu sei come della classe di Moser, hai iniziato là, eri un portiere, tante belle cose abbiamo scoperto, è bello vederti andare in bicicletta, forse a volte qualche doppiato, qualche uno che doppia non ti vede forse di buon occhio, però bisogna pure ammettere che sei uno di quelli che con la sua presenza e anche con la tua gentilezza porti un po' di tono e noi ti ringraziamo. Grazie a voi per l'invito, di avermi fatto questa bella intervista. Ma oltre alle belle marmellate, le buone marmellate che fai, un giudizio per questo trofeo Triveneto, proprio da professionista, da uno che sa. È una manifestazione che vale la pena proseguire e merita insomma agli organizzatori una degna... Io so che tu appenderai la bicicletta al chiodo fra 2 anni, è vero? Sì, perché devo fare i 50 anni di attività. E noi te lo auguriamo con tutto il cuore. E spero anch'io. Grazie. Lara, insomma, Mastercross è un po' un'università quest'anno, cosa ne hai pensato? Ben organizzato e soprattutto da un grande appeal. Sì, sono state tutte belle gare e ne ho vinte tutte tranne una, però Quale che non ti è piaciuta? Ma questa che è quella che sono arrivata terza, ma sono state tutte comunque belle. Sillo, io credo che tu abbia ragionato per conquistare questa maglia, non sei andato a pie pari per sfondare, però hai saputo in qualche maniera organizzarti per poi ottenere il massimo risultato. Sì, guarda, questa domenica non è arrivata la convocazione in Francia, però parlando con il CT è stato meglio così, sono venuto qua e sono contento di questa vittoria, dai. È una vittoria importante anche perché te la sei vista con dei pezzi da 90.
Sì, gli avversari c'erano, non mancavano. Peccato Calloni che ha avuto problema al cambio, se no faceva una bella gara anche lui. Complimenti comunque. Grazie mille. Alessia, complimenti. Oggi non avevi altro da scegliere, o un risultato positivo davanti alla Oberparleiter o vincere. Insomma, ci sei riuscita, complimenti. Grazie mille intanto, sì, oggi è stata una gara molto dura, avevamo solo un punto di vantaggio e di differenza, quindi o vincevo io o vinceva lei, quindi è andata bene e sono molto contenta. Che percorsi sono stati questi del Mastercross? Ma sono percorsi molto belli e molto tecnici, molto più belli secondo me che il Giro d'Italia, molto vari e sono felicissima di averlo fatto tutto. Noi ti ringraziamo, ciao Bella. Grazie, ciao. Franzoi, Enrico, complimenti, insomma, un obiettivo raggiunto, adesso ci può parlare anche di uno scenario mondiale. Ma adesso vediamo, domenica sono a Override in Coppa del Mondo, per cui comunque anche lì cercherò di fare bene, dopo se arriva il mondiale bene, se no altrimenti va bene lo stesso. Torniamo invece a quello che è un po' la realtà di oggi e io subito voglio mandare un servizio e poi dopo mi devi far giocare questi ragazzi qua. Hanno fatto un piccolo miracolo. Pengo, Enrico, so che tu hai delle novità, che mi pare che già le maglie le stia... Sì, esatto, Enrico è in Argentina per il Tour de Saint-Louis, non ancora rientra oggi e mi ha già telefonato dall'Argentina per dirmi che ha già recuperato del materiale importante per l'asta del prossimo anno. Noi abbiamo raccolto qualche intervista, la mandiamo in onda, hanno raccolto ben 17.000 euro rotti, 17.000 da una parte, più la bellezza, ecco qua ritorniamo, di alcune società di bambini che hanno messo gli incassi, tra virgolette, delle varie gare, hanno tirato su 600 euro e ben volentieri hanno dato questi soldi a questa causa. Ricordiamo una causa importante perché in quel di Carmignano di Brenta, che ormai è riconoscibile in tutto il mondo, ci sono dei ragazzi in difficoltà che non hanno più parenti, non hanno nessuno e con delle gravi difficoltà non avrebbero nessuno che si prende cura di loro. Quindi è vero, 17.000 euro sono una piccola goccia in un mare, però intanto dà esattamente il termometro di questa brava gente, e quando dico brava gente non bisogna vergognarsi, di questa brava gente che insomma pensa anche agli altri e guarda caso nel ciclismo in questo insomma sono riusciti a far brillare gli occhi. Simone, insomma, cicloteam, io ce l'ho un po' nel cuore questa squadra e in questa occasione insomma i rudimenti non sono soltanto del ciclismo, anche nel far del bene. Questi ragazzi si sono dati da fare, spiegaci come. Abbiamo voluto aderire a questo progetto che l'amico Enrico Pengo da un po' di tempo ha messo in piedi. Abbiamo voluto coinvolgere i nostri piccoli ciclisti per dare anche un messaggio che vada oltre la bicicletta, che è quella della solidarietà. Quindi avvicinare i giovani a questo mondo per aiutare le altre persone, insegnando a loro, a questi piccoli ciclisti, che non esiste solo la bicicletta alla scuola, ma esiste anche la solidarietà, motivo per cui anche attraverso il ciclismo, attraverso queste iniziative abbiamo voluto insegnare loro ad approcciarsi a questo nuovo tema per fare formazione e comunque per trasmettere un messaggio umano anche a questi piccoli ragazzi. Non è una sorpresa perché chi si ricorda anche quando eri amministratore di Cassoli insieme a Silvia Pasinato, insomma nell'organizzazione delle gare avete sempre stretto un po' l'occhio alla solidarietà, è un leitmotiv, insomma insegnare e anche progredire. Lo sport deve passare assolutamente questi messaggi, che sia il ciclismo o qualsiasi altra disciplina sportiva, devi formare gli uomini prima degli atleti e gli uomini si formano anche con iniziative che vanno in questa direzione. Auguri. Grazie mille. Enrico ci picchia, io lascia o raddoppia, ma io non pensavo mai a una quota del genere, la lascio dire a te insomma. Guarda, ti dico, sono stato anch'io
entusiasta di questa cosa, perché alla fine la cosa più importante è che tutto il mondo ha cliccato, e va bene, giustamente per la privacy non si può dire le persone che hanno aderito a questa asta, ma ti posso dire che tutto il mondo ha cliccato e le maglie vanno negli Stati Uniti, Hong Kong, in Giappone, in Australia, quindi è stata una cosa meravigliosa. Abbiamo raccolto 17.000 euro e il traguardo mio, non ti nascondo che mi aspettavo 15.000 euro, però abbiamo superato questa cifra e sai, il mondo del ciclismo purtroppo, come ti dico sempre, è una marcia in più. Purtroppo meglio, vuol dire che proprio ha sensibilità, però ci va da dire anche il fatto che il messaggio che comunque la maglia di appartenenza di questo o quell'atleta trascendeva dal valore stesso, perché comunque c'era qualcosa da fare. No, certamente, sai, per il 4º anno che facciamo questa iniziativa, quindi anche le persone hanno cominciato a capire che i soldi arrivano e dove c'è un bisogno per questi ragazzi. E ti dico la cosa più bella che ho notato, che si stanno raggruppando tanti gruppi sportivi, come hai visto i ragazzini prima, e tanti gruppi che possono abbordare una cifra. La maglia più importante è quella di Sagan, che andrà a Novara con un gruppo di ciclisti, e la cosa più curiosa che ho notato nell'asta, che mi ha sorpreso, che Gianluca Brambilla, oltre ad aver donato la sua maglia e aver partecipato con onore all'asta, si è aggiudicato un premio eccezionale all'asta e rilanciando un qualcosa, portando a casa dei soldi anche per questi ragazzi. Oltre ad aver fatto la donazione, ha messo anche dei soldi, e quindi io lo cito perché dà un esempio di cosa è questa asta. E d'altronde ha fatto il Gran Premio Comunità Montana del Brenta, per cui voglio dire il valore aggiunto anche un po' di quelle categorie giovanili. L'ultima domanda è: questi ragazzi, questi contributi hanno una speranza, perché ricordiamolo, sono ragazzi che sono senza famiglia. Certo, la Casa del Sogno è nata un po' di anni fa e, come vi ha spiegato il presidente Bruno Fanì, le spese sono talmente tante e la struttura è grande, ci sono più di 100 volontari oltre alle persone fisse, ci sono quasi 40 ragazzi, e quindi alla fine questa donazione qua sarà una goccia nel mare sicuramente, però è sempre un contributo che il mondo del ciclismo ha dato a questi ragazzi. Ben rientrati a te, Ilenia, perché so che tu ti occupi di anziani. Perché no? E no, ti faccio parlare con gli anziani. Ma lo so. Axi, non sono anziani. più giovani di te, intanto. No, devo dire Axi ci sono anche quelli che hanno 18 anni, tra l'altro. No, pensavo che Axi era... Anche meno. No, devi metterti il microfono, sennò ti ascoltano. Anche meno, ci sono anche i primavera che cominciano a 15 anni. E debuttanti. Come anziani. No, comunque sempre anziani sono. Ce ne sono pochi, però ci sono. No, ma devi sempre passare col microfono. Vai. L'Axi è una realtà diversa dalla federazione, naturalmente. Qui nel Veneto poi noi ci siamo creati un nostro gruppo, come diceva lei prima, anche della WISP. Noi abbiamo il nostro circo praticamente, noi facciamo le nostre gare, ci organizziamo, poi alla fine delle gare premiamo tutti naturalmente. E alla fine delle gare ci troviamo, c'è quasi una gara tra le società organizzatrici a fare i premi migliori. Poi per esempio dove siamo andati a correre domenica abbiamo fatto il pasta party, più che una premiazione sembrava una festa, una sagra praticamente. Ok, ma non vi sentite i cugini poveri? Sai, no, siamo poveri, però stiamo molto bene, capito, siamo una bella famiglia noi, no? Devi incazzare, devi incazzare. Arrabbiati. No, ma noi ci aiutiamo, poi succede che ci aiutiamo che anche se non siamo della stessa squadra a cambiarci le bici, perché magari c'è tanto fango, c'è qualcuno che viene alla gara, non ha... Sì, ci aiutiamo praticamente, è un bel gruppo, si è formato un bel gruppo nella zona qua del Veneto. Siamo un po' viziati noi, dell'Axi Veneto, che fanno le gare ciclocross, perché quando succede che andiamo fuori, che andiamo a correre magari in Lombardia o in Piemonte, loro hanno un sistema un po' diverso dal nostro e ci troviamo un po' spaesati. Perché? Non c'hanno la sorpresa?
Ma no, a parte quello, pure noi siamo conta pure abituati, quello. Per esempio, domenica dove ho corso io mi sono dovuto ritirare, oppure ho finito la gara così perché ho rotto la bici. Ora al tempo che sono arrivato al box a prendere l'altra, ho finito la gara così, cazzeggiando, diciamo, no? Sono stato premiato lo stesso, sebbene che ero fuori classifica. Cioè, se vengo io mi danno pure a me un premio. In un certo senso sì. Siete bravi, vengono premiati tutti. Vengono premiati tutti. Siete proprio coccolate, insomma. Ci aiutiamo a vicenda, siamo certo. coccolati in un certo senso. Tra l'altro, se posso dire abbiamo una cosa, creato una bella famiglia. Lei è venuta anche lei io sono venuta a fare qualche gara gara e alcune hanno dei percorsi molto molto belli. Sì. E poi il bello è che si sono anche adeguati un po' ai regolamenti della il cambio dei federazione. box, che c'è ancora qualcuno che non lo fa. Con le età, noi con le fasce di età ci siamo adeguati alla federazione, appunto perché quando trasbordiamo nella federazione oppure si va alla WIS si vuole un po' che sia un po' tutti nella stessa linea. Infatti io quando facevo le gare Udaci all'epoca e qualche volta andavo in federazione mi trovavo un po' spaesato perché dovevo scalare sempre perché l'età non era... Ma secondo te, Camillo, un'apertura per tutti, come diciamo noi, quello Sì. che... Per me andrebbe bene un po' tutto... Come dice Salvatore, andate un po' dove cacchio volete. No, poi succede questo, che a volte c'è chi, per esempio, alla federazione delle volte ha delle gare un po' lontane, allora magari c'è quello che ha la tessera FC, che è più vicino alla gara a WISP, come zona magari ha dei problemi di trasporto, robe, viene a fare, ma ci sta, perché una volta, per esempio, nell'ente di Vicenza, non venivano accettati quelli con le tessere che non erano Udace, diciamo, Certo. all'epoca, no? Era un po' sbagliato per l'organizzatore stesso e anche per... Ma forse c'erano anche dei problemi di assicurazione, credo, no? All'epoca forse, adesso io non so... c'erano dei problemi di assicurazione. Adesso la cosa si è un po' uniformata. equipaggiata, sì, c'erano stati problemi anche l'anno scorso, adesso sembra tutto appianato. Tra l'altro... il ciclocross nostro è una bella realtà comunque, chi lo viene a provare si trova bene. Andiamo alla telecamera ogni tanto, Tra ricordiamo l'altro, cosa fanno. domenica c'è il cross dell'Axi, dura di altre più, 2 gare, no? quindi ci sono ancora 2 gare, se magari qualcuno L'Axi ha i dal suoi Dopast di campionati, turno L'Axi ha i suoi campionati, all'italiano a tutte noi le serie di mettiamo gare. il campionato europeo, è challenge europeo, lei Leni abbiamo avuto una discussione per questa cosa, però Fate un po' gli sboroni. ma insomma, no, che noi siamo questa nostra piccola, ci montiamo, ce la godiamo. Mi piace insomma, Finco ci perché Finco è superiore. Poi dopo ti lui ha chiamo. un'altra esperienza. No, ma lo capisco. Però, insomma, vi tirate il campionato europeo. Vabbè, insomma. Poi dopo mi premiate Sgorlo. Sì. Dagli il microfono. Pure i mondiali fate. Dove? A Cusinati. No, lo facevano anche il mondiale, Coppa del Mondo la chiamavano. Sai dove l'hanno fatta anche? A Vo. Dove c'era il trofeo televoto. Anche a Vo. Ecco, benissimo. Allora adesso... Aspetta perché deve dirmi 2 parole Pengo, su sì. Pengo. Volevo dire, Enrico Pengo, dunque è una persona da elogiare al massimo. Dopo quella cosa che ha fatto per quelle che ha fatto con le maglie là, per dire, Guarda anche in telecamera che non fa male. una sera telefono a Enrico. Enrico, domani ho la gara, non ho le ruote, non ho i tubolari. Lui ha detto, stai là che vengo io. Lui è un meccanico. Perché meccanico? Della Lampre. Quello sì che è da mondiale. Io, per dire, sono l'ultima ruota del carro perché ho cominciato a correre a 43 anni e lui è venuto a casa mia a prendere la ruota, il giorno dopo me l'ha fatta avere, capito? Mi ha fatto avere la ruota aggiustata. È venuto lui a prenderla, stai là che vengo io a prenderla. Voglio dire, è una Fategli un persona... applauso a Enrico. Perché Magari poi ci guarda. poi ci pigliamo un po'. Coccola è il corridore in genere, che sia professionista, amatore. È che sia uno come me che non ha questi grossi risultati, perché non posso allenarmi, perché ho il lavoro. È una persona. Tu sei una persona. Io sono una persona. Posso una cosa? Sì, vabbè, si è affezionato al microfono. Posso una cosa, lei Lenia lo sa questo perché era presente quando avevamo fatto, che il sindaco di Camisano ha detto questo: di solito danno dei premi a chi fa della beneficenza. Enrico Pengo ha fatto sta beneficenza, è riuscito a raccogliere molti soldi appunto per questa cosa con le mani. Dice, di solito questo premio che noi diamo lo diamo a delle persone che hanno minimo 70 anni. È vero. Enrico era l'unica persona che intorno ai 40 che è il primo che gli danno il premio così Bravo giovane. Enrico, continua così. Allora Fabio, adesso torniamo a te perché Axi
vuol dire anche Giro d'Italia Amatori. Quindi tu hai aperto anche a loro e hai tante cose da dire. Poi quello che ti dimentichi, stai tranquillo, glielo faccio dire a Mirko D'Amato, anche perché mi lega con lui il nome di un grande regista, Gio D'Amato, e quindi la cosa mi trasforma. No, niente, questo è il quinto anno, 2016, abbiamo iniziato 2012 con Gilberto Simoni, perché Gilberto Simoni è il testimonial. Gli ho fatto vedere il progetto che a me piaceva di fare. Lui l'ha sposato subito, perché quando magari gli amatori stanno accanto, vicino, portano in mano i bambini, e allora Gilberto ha detto di sì. Il giro quest'anno sono 3 tappe, si farà sempre tutti gli anni sul periodo del ponte del 2 giugno, ogni anno la tipologia che si cambia la regione, quest'anno siamo in Campania, e il 2 giugno verrà adoperata sempre per la manifestazione di bambini promozionale, manifestazione promozionale dalla G1 alla G6, e diciamo vicino ha sposato anche il progetto di questa occasione, diciamo, del 2 giugno, grazie a Maurizio Schiavon dell'SMP, ha creduto, io ho fatto vedere il progetto e mi ha detto subito sì. Ci sta molto vicino anche la Melania, è un'altra azienda che fa scarpine sulle Marche, e diciamo iniziamo veramente un progetto che io avevo sognato, portando insieme questi bambini in giro per l'Italia. Il vecchio e il bambino viene in mente. Poi dopo mi pare la tua idea geniale è quella che comunque è un percorso anche turistico, non devono fare spostamenti chilometrici, sono là e quindi... Questo è stato importante, cioè forse è stata la cosa vincente, cioè io comunque sia non posso fare tappe perché gli amatori lavorano, certamente 3 tappe sono poche, però potrebbero essere tante. Allora ho cercato di prendere, dove io vado a vedere, io ho già ipotesi, siamo al 2016, ma considerarsi che io già ho tutto chiuso fino al 2022, capisci come grazie al lavoro che io faccio delle riprese riesco comunque sia a girare degli ostacoli, e verremo nel 2021 in Veneto e 2022 in Friuli, per farvi capire. No. 2021 per farti capire, prima siamo sempre in giù, Sicilia, Calabria. Stasera ci siamo messi un po' d'accordo, sei venuto tu a rompermi le palle, lui lo stesso che continuerà a farlo, anzi a fare i picchetti con Giacomo Salvador, mi volete morto. Ma no, io direi a Salvador, il Giro d'Italia, tanto io ti ringrazio che comunque sia, tra l'altro l'amicizia che ci abbiamo, no? Io ti ringrazio. Il Giro d'Italia va da solo, che poi lo diremo all'addetto stampa e dirà un pochino di tutto. Io voglio fare un accordo con Salvador, mi piacerebbe l'altro segno. Facciamo io mi metto a organizzare anche io il ciclocross, diamoci una mano, facciamo un giro veramente vero, da quello che ti ho detto io prima. Anche a sud? Al sud. Io, guarda, ti ci porto io al sud, tu fai queste su, io sono al sud e facciamo un'unione. Fate un applauso, se adesso qui... Che bello. Mirko D'Amato, dategli il microfono, voglio sentire da te quello che si è dimenticato, perché poi dopo voglio mandare un servizio e poi voglio parlare con il mio amico qua, perché ne ho tante da parlare con Finco, tante cose. Patron Zappacenere si è dimenticato poche cose. Patron, mi piace poche, vabbè. Perché, scusa, allora, perché a me non mi chiamate Patron? Patron è sempre Patron. Forse perché non stacchi l'assegno, non lo so. Può darsi, quello è vero. Ci ha visto dentro il mortale. Allora, il Giro d'Italia Amatori è aperto agli enti della consulta. Naturalmente in questo caso, in questo particolare momento, c'è un problema legato al discorso del rapporto tra federazioni ed enti della consulta. Sino a questo momento è solo l'AXI che ha firmato un accordo con la federazione, pertanto al 1° febbraio, quando ci sarebbe il blocco, solo gli atleti dell'AXI potrebbero partecipare alla manifestazione del Giro d'Italia Amatori, ma poi ci saranno sicuramente gli altri enti che si unificheranno al discorso che prevede assicurazione e costo della tessera, soprattutto, per raggiungere la reciprocità con
la federazione, e questo sarà un giro aperto a tutti i ciclisti di tutti gli enti, WISP, AXI. Vi faccio un applauso, questa precisazione è preziosa, ma molto preziosa. Fatemi un applauso, non sappiamo quanta gente ascolta proprio per questo. Questo naturalmente che cosa vuol dire? È una manifestazione organizzata sotto l'egida della federazione, ma tutti possono vincere il Giro d'Italia Amatori, cioè non c'è senso di appartenenza all'ente. Qualsiasi ciclista dell'AXI, di qualsiasi ente, l'importante è che vince la classifica a punti o a tempo e vince il Giro d'Italia Amatori. Velocemente le 3 tappe sono state già sottolineate. Il Giro d'Italia Amatori nasce, oltre che per il sostegno ai giovani, anche per qualificare il territorio. Andiamo a toccare la Campania, uno dei territori più belli della nostra nazione, meno conosciuti. Non è conosciuto la Campania perché noi abbiamo visitato le grotte dell'Angelo di Pertosa, abbiamo visitato la Certosa di Padula, da dove tra l'altro partirà la prima tappa. Lì potrebbe esserci una grossa chicca. La prima tappa, la cronometro, partirà dalla Certosa di Padula per arrivare a Montesano sulla Marcellana. 11 chilometri. 11 chilometri, bravissimo, studiato. La seconda tappa in linea da Montesano sulla Marcellana a Montesano sulla Marcellana, una tappa completamente in linea che porterà i ciclisti a transitare in altre 2 bellissime città. Ci sono 3 salite alquanto impegnative, bellissime ma alquanto impegnative. Il finale a Polla, che è detta città del libro, forse non si è stampato nessun libro in quella città, però Polla è città del libro. Fatevi un applauso perché poi raccontate l'Italia anche voi. Per i non addetti dovete sapere che questo signore qua ogni tanto ci va qualche cronaca. E infatti è una voce conosciuta. È una voce conosciuta, quindi tante volte le voci, come vengono... Cioè io ti riconosco dalla voce. Tu mi pare che dalla voce. Finché adesso mando il servizio di presentazione del Velo Sport Ferentino, il servizio è di Stefano Masi, e quindi Stefano, so che andrai a Zolder in provincia di Washington, No. per il mondiale, e quindi ci porterà tante immagini, ma intanto ecco un piccolo antipastino. È stato l'Hotel Bassetto ad ospitare la presentazione del Velosport Ferentino per la stagione 2016. 2 formazioni, quella giovanissimi e quella allievi, che saranno il punto di riferimento per il ciclismo ciociaro e non solo. 14 saranno gli atleti della categoria allievi che daranno battaglia in tutte le strade del nostro paese. Una bella giornata che ha preso il via con un allenamento dei ragazzi sulle strade del comune di Ferentino e poi tanti ospiti presenti nella serata di gara. Mauro Pirone, presidente del comitato regionale della Federciclismo. Il Velosport Ferentino quest'anno in grande stile introduce la stagione 2016, una squadra allievi di primo piano ed un progetto di guardare ancora verso il futuro con uno sguardo ottimista. I giovani sono il futuro del ciclismo. Sicuramente sì, i giovani sono il futuro del ciclismo. Qui nel Lazio poi abbiamo veramente realtà come la Velosport e tante altre società che fanno veramente dell'attività giovanile proprio una risorsa enorme, e questo come comitato regionale ci dà veramente orgoglio e veramente forza per lavorare ancora di più. I giovani nel Lazio sono tantissimi, sono una forza che nel ciclismo veramente non ha paragoni. Io mi auguro che quest'anno questi miei ragazzi che fanno parte della squadra sanno dare il meglio di loro stessi per raggiungere buoni risultati durante la stagione. Avrai 2 collaboratori di eccezione, Mario Morzilli e un esperto come Franco Bona. Sì, sono 2 validi collaboratori, 2 ex ciclisti molto famosi
che hanno anche loro diversa esperienza e quindi mi daranno una mano per sostenere questi ragazzi. Preparazione a cura di un altro grande colonna del ciclismo laziale, Pierluigi Trinoni. Beh, come tutti sapete, Pierluigi Trinoni, detto Furia, è un grande del ciclismo, soprattutto nella nostra regione, ma anche a livello nazionale, con vari corridori che ci sono passati sotto le proprie mani. Tra l'altro tuttora qualcuno professionista tipo Valerio Agnoli, Stefano Pirazzi e due fratelli Sterbini, Simone e Luca. La categoria allievi è una categoria giovane, ma il calendario è già a livello nazionale. Quali saranno gli appuntamenti? Sì, diciamo la categoria allievi già ci sono diverse gare molto importanti a carattere nazionale. Secondo me la più importante è la Coppa d'Oro, anche molto una gara molto, come si può dire, ci vuole un po' di fortuna, tanto coraggio e molta preparazione. Squadra combatta che ha vinto diverse corse e con tanti piazzamenti, quest'anno si riconferma e si ripropone per disputare una stagione alla grande. Ha un panorama, nel panorama ciclistico sociale, è sicuramente la squadra più forte in questo momento e speriamo che riesca a darci quelle soddisfazioni anche come regione che sicuramente meritiamo. Questa sera c'è stata una presentazione di una squadra giovanissima, ma che già ha di per sé delle caratteristiche e delle peculiarità importanti, già in crescita, perché alcuni degli atleti, dei ciclisti già sono pronti per la squadra juniores, che per il nostro territorio sarebbe un grosso risultato, una grossa aspettativa, perché sempre più c'è richiesta di società che possano mantenere alto un livello tecnico, quello dei juniores, che come ben sappiamo è pesante ed ha dei costi di gestione diversi. Però quando ci sono questi presupposti e ci sono questi ragazzi così pronti e titolati, vale la pena ed è giusto investirci. Il ciclismo per noi è una cosa molto importante e fondamentale. Il ciclismo è qualcosa che non solo riguarda lo sport, ma riguarda anche una qualità della vita migliore. Educare i giovani all'uso della bicicletta significa avere anche un ambiente più pulito, meno inquinato, e quindi noi siamo felici di avere la Velosport sul nostro territorio, in quanto non è solo un orgoglio per la nostra città avere una società professionistica che sta facendo crescere dei giovani, ma dà anche un messaggio di speranza per un futuro migliore e più pulito. Walter Cardarilli, presidente del Velosport Fiorentino, è stata una serata con tante emozioni, tanti ospiti presenti, ragazzi che sono i veri protagonisti di questa serata, insomma il modo migliore per iniziare la stagione. Senz'altro sì, ci sono tutti gli ingredienti per iniziare una stagione 2016 con i migliori auspici, speriamo che tutto vada per il meglio e con l'aiuto degli sponsor e dei ragazzi sicuramente faremo bene. Un ringraziamento lo devo fare soprattutto anche ai collaboratori tecnici, ai direttori sportivi, che ci consentono di seguire questi ragazzi nel miglior modo possibile. Diciamo che questa società risale agli anni 70, quando militavo ancora io nella categoria giovanissimi, e ho voluto riprendere questo stemma di Fiorentino, questo sodalizio 5 anni fa, e diciamo che siamo partiti con un numero molto limitato di bambini. Adesso siamo arrivati quest'anno ad avere quindi 14 allievi e ben 5 giovanissimi, tra cui qualche amatore che partecipa con noi allo svolgimento dell'attività, e siamo ben lieti di questa situazione che si è creata. Penso che sia un segno buono
che stiamo lavorando bene, speriamo che i risultati ci diano anche dei riscontri positivi. E grazie amici di Sketch, siamo a chiusura, abbiamo ancora un servizio da Mantova, a Ospitaletto Mantovano. Guarda, so che ci tengono tantissimo queste persone qua, hanno fatto un bel circuito per ciclocross in una pausa del Trofeo Triveneto, dove ha vinto mi pare Carpene, e insomma glielo manderemo in onda tra poco. Invece con l'amico Finco, insomma, io forse tu non sai, caro Carlo, credo di sì, nel 94 sei del Breganze. Quella società l'ho fondata io nel 94, per 3 anni feci questa squadra dilettanti che si chiamava Cycle Team, Cycle Club, e ricordo te che gareggiavi, e c'era un certo, mamma mia, adesso mi scordo anche il nome, la Teresina, e insomma incombe, Maragno, che divenne campione provinciale. E quindi avrei un po' di storia per far vedere che anch'io qualcosa ho fatto. Oltre alla comunità montana del Oltre alla comunità montana del Brenta, ormai. oltre al master delle piste, qualche mondiale, ho fatto anche questa squadra per 3 anni. E quindi ho un ricordo che mi lega in maniera a doppio filo con te, con la tua società, con Nivo e con il compianto Angelo Duo. Era questo che volevo dirti. E quindi il Breganze sai che ce l'ho nel cuore. Bene, io vi ringrazio per questa serata, che ho visto delle persone molto appassionate, persone atleti, ed è bello assistere a queste serate. Ma anche tu sei uno di quelli che, a parer mio, hai conservato la passione prima di ogni altra cosa. Grazie. Ecco, io volevo chiederti una cosa, Finco, ma se un tuo corridore o una tua corridora, si può dire? Sì, Corridore. però lui ha corridori. Corridore. Però fa anche insomma preparazione, perché comunque è una palestra. Se vuole fare il ciclocross, tu che gli dici? Ma anzi gli faccio fare ciclocross, mountain bike, perché penso che siano tutte discipline che fanno bene qualunque sport. E io è che probabilmente tanti sulla strada fanno fatica perché hanno delle stagioni molto intense, però io le propongo sempre, anzi preparo anche degli atleti che fanno. Vogliamo ricordare che tu sei stato anche un ottimo corridore, da quanti anni fai il DS? DS ormai sono quasi 8 anni, e poi sono stato professionista, però tra l'altro, insomma, qua ce lo deve promettere oggi, noi avremo con il palinsesto estivo, insomma primaverile, a marzo che ricominciamo, avremo Alessandro Ballan, e voglio che vieni in studio. È un piacere, perché Alessandro è un amico. Alessandro è io credo che Alessandro sia in credito con la stupidità dell'umanità, e questo credito noi gliel'abbiamo già avallato qualche mese fa con una lunga intervista. Abbiamo creduto non soltanto nella innocenza, perché parlare di innocenza è già mettere che c'è stato non esisteva proprio niente, e quindi è come dire l'infamia, le calunnie. Ecco, sono perseguito dalla legge, e tu che sei carabiniere dovresti arrestarli tu. Fai qualcosa, hai le manette, vai in bici, vai a nuoto, vai anche a piedi, ma arresta queste teste di bigoli, perché non ne possiamo più. Perché hanno minato comunque un ragazzo, e quindi questa è veramente una vergogna. Mandiamo subito l'ultimo servizio da Ospitaletto Mantovano, e poi torniamo in studio per i saluti finali. E Zappa, che dici? Ma sì, va, mandiamo. Vabbè, ok, dai. Mi devi dare dopo. Un minuto, guarda, anche 1 minuto e mezzo. 1 e 45 secondi. Applauditelo. Grazie. Un cordiale benvenuto a tutti gli appassionati di ciclocross. Ci troviamo ad Ospitaletto Mantovano, borgo virgiliano diviso tra i comuni di Castellucchio e di Marcaria. Ci troviamo ad Ospitaletto Mantovano per raccontarvi il ciclocross dell'Epifania, una manifestazione organizzata dall'Associazione Culturale La Senga del presidente Fausto Armanini in collaborazione con l'UCI Ceresarese.
una manifestazione che dà spazio al ciclocross per quel che riguarda il settore giovanile, dagli esordienti agli juniores, maschi e femmine, una manifestazione che si svolge in un contesto particolare, ovvero la comunità di recupero di solidarietà l'Arca. La manifestazione ospitalettese mette in palio, oltre al trofeo comuni di Castellucchio e Marcaria, anche il Memorial Carlo Orlandini, sindaco di Marcaria, scomparso recentemente, e inoltre il Memorial Andrea Garosi. Un appuntamento che ha visto il successo di Alvise Franzin del GS Mosole per gli esordienti del primo anno, Mauricio Cristian Ricchi per la ciclistica Maranello tra gli esordienti del secondo anno, abbiamo Milena Carpenè del Luc Bovolone per le donne esordienti del primo anno, donne esordienti del secondo anno, vittoria di Sara Bosisio della Valcar. Saliamo di categoria, arriviamo agli allievi con la vittoria di Samuele Carpenè della Officina Alberti, mentre tra le ragazze la vittoria è stata di Beatrice Pozzobon del GS Mosole. In ambito juniores, vittoria per Bruno Marchetti della Melavi Focus Bike. Tra le ragazze il successo lo ha colto Katia Moro della Pila Bike Planet. Ora abbiamo la possibilità di sentire l'opinione per questa giornata straordinaria di ciclocross del presidente dell'associazione La Senga, Fausto Armanini. Ringrazio in modo particolare gli sponsor e le amministrazioni che sono sempre vicine a questa manifestazione, che credo è l'unica manifestazione di ciclocross in provincia di Mantova, questo è l'importante. Poi per quanto riguarda, tu mi dicevi, di qui sono passati in tanti, non per ultimo dobbiamo anche ricordarci di Fabio Aro, che è l'ultimo vincitore della Vuelta d'Espagna, anche lui ha partecipato qua a Ospitaletto, dunque per me è un vanto quando poi negli anni vedo questi ragazzi che fanno strada e arrivano a certi livelli. La mia soddisfazione più grossa è questa qua. Sentito il pensiero del presidente Fausto Armanini, ripetiamo che questa manifestazione, questo ciclocross dell'Epifania, si corre nei prati antistanti il centro di solidarietà mantovano, l'Arca, una sede che ha sempre dato grande spazio allo sport del ciclocross. Tanti sono i protagonisti di questa manifestazione, ma dietro al ciclocross dell'Epifania il cuore pulsante è quello di Fausto Armanini. Ciclocross vuol dire Fausto Armanini, Armanini vuol dire ciclocross a Mantova. Ancora, Fausto, una grande giornata di ciclocross. Sì, sono stato contento perché la partecipazione, o bene o male, c'è stata, perché io puntavo sui giovani e i giovani sono venuti, ecco. Questo mi interessa a me. Dopo sono circa una 70, 80 i partecipanti, dico dalle categorie esordienti alle categorie juniores, no? Questo è l'importante, perché questi saranno il futuro del ciclocross. Qualcuno di questi giovani qua un domani lo vedremo anche in maglia azzurra o ai mondiali, però è uno degli sport più faticosi, perché qua non c'è né gioco di squadra né astuzia, qui se sei bravo che pedali e forza vai, altrimenti non arrivi. Benissimo, in bocca al lupo a Fausto Armanini, in bocca al lupo a tutti quelli che con lui hanno lavorato per questo successo, e noi ci rivediamo col prossimo appuntamento. Il prossimo appuntamento deve essere a maggio, salvo complicazioni. Ben rientrati, siamo proprio in chiusura. Beh, anche qua, alto ciclocross. Fabio, c'è di dirmi spariamo 1 minuto e 45. Spara 1 minuto e 45. No, volevo ricordare intanto, purtroppo mi dispiace, però non mi ricordavo, l'ho dovuto segnare. Allora, il Giro d'Italia non è solo il Giro d'Italia, sempre grande Maurizio Schiavon ha creduto a un altro ancora progetto, si chiama Challenge SMP Gran Fondo, radunano 20 manifestazioni in tutte, diciamo, più che altro nel sud, comunque il sud dall'Emilia in giù, diciamo, via. E sono vari circuiti, tra cui sarebbe la Coppa Sicilia, Pedalatium, Fantabici, In Bici Top Challenge e Romagna Challenge, che comprenderanno 20 manifestazioni. Poi volevo ricordare il Giro d'Italia trascina, questa è una cosa a parte,
altre manifestazioni, perché tanti mi chiedono, vedono che comunque sia il nostro lavoro sono filmati e certamente è una cosa logica, per me è più facile, diciamo, fare le cose. Il 1° maggio ci sarà una manifestazione a Caivano, quella di Napoli, e immetteremo già le prime maglie, che così il giorno 3 partiranno già le maglie rosa. Quindi assegnate? Assegnate, senza secondi, però capisci che c'è interesse e così si va. E anche lo sponsor vede la sua maglia. Poi grazie alla collaborazione che tu l'anno scorso a Jesse Sherry alla Novi Colli, no? Che abbiamo fatto circa un'ora, insomma tutto quanto, l'organizzazione ha creduto anche lì il progetto sempre per bambini, quando vede Giro d'Italia bambini e tutto quanto, e ci ha dato la possibilità di ci hanno dato dei premi, tanti premi per i bambini, però hanno regalato 6 pettorali che noi già li metteremo quest'anno in prima linea, diciamo. Quindi? Allora via, il Giro d'Italia va, il Giro d'Italia Amatori va. Bene, un applauso a te e per quello che fai, e soprattutto per chi crede che l'Italia è una penisola lunga e bisogna raccontarla tutta. Grazie a te Fabio, noi siamo riusciti a raccontarla anche lo scorso anno. Merito di Fabio se sono qua io, perché è lui che mi ha portato in televisione nel 2004. Grazie Fabio, comunque veramente che belle cose, che bei tempi. Ma non ti potevi vedere i fatti tuoi? No. Ma cosa? Ma guarda, io ieri, questa sera quando l'ho rivisto... Una sola mai dato? Non è vero. Questa sera quando l'ho rivista, intanto gli ho fatto i complimenti che veramente... C'è mia moglie, che io per me è un dono di natura, insomma, che mi ha dato il Signore. Però quanto è bella anche lei. Grazie. Vabbè, stendiamo un pietoso velo, ragazzi, è vero. Beh, io ringrazio te, cara Ilenia, poi con te faccio il cappello finale. Giacomo, io ti devo dire la verità, non lo dico a nessuno. È un piacere conoscerti ed è un onore per me essere stato con te quest'anno, veramente tanto. Dovrai continuare ancora molti anni. Guarda, io ti ringrazio perché mi hai fatto raccontare qualcosa e non ce ne frega niente di quello, però tu ci hai fatto raccontare. La tua umanità io me la porto nel cuore, ma adesso e sempre. Grazie anche a te Mirko Barattin. Caro carabiniere, tu hai una missione, tu devi correre e arrestare gli imbecilli. Fammi una cortesia. Zappacè, con te ci vedremo presto. Insomma, credo che sarai stato contento di questo Canale Italia puntuale, preciso. Noi lo porteremo, adesso lo metto anche sulla macchina, perché quant'è che abbiamo... grazie. 200, beh, certo, più di 200.000. Mi fanno ridere alcuni canali, non diciamo perché non è giusta, non diciamo. Ma noi non l'abbiamo mai detto. Qualcuno 170, 180 no, mila, sono veri. 1000. Vabbè, 1000 ascolti. Noi siamo dei facciamo signori. Noi. Grazie anche a Finco, grazie ai tuoi axi un po' anzianotti, vero? Ma no, Camilla Tiberio Gasparini. I due brothers Gasparini. Due brothers Gasparini anziani. Ma no, anziani, ma no, perché sono gli unici due che sono venuti. Io ho invitato un gruppo dell'Axi, sono venuti solo loro due. Sono anziani, non però ce la fanno. si sono divertiti. Ho ragione io, sono anziani, non ce la fanno. Sì, ma col microfono, sì. Ragazzi. Un'ultima cosa, L'ultima cosa in 2 ore. Noi dell'Axi facciamo anche una cena finale, ci troviamo tutti. Brodino. 12, mozzarellini, a Camisano. Pure? 12 di febbraio, sì. Venerdì sera, all'Axi, menù pesce. Siete invitati anche voi. Grazie. 25 euro a testa. Beh, bell'invito del Mi cacchio. contattate sul... che sì. Piano, è una cosa amatoriale, no? Alla fine no, sì, ce la dobbiamo pagare. Gli amatori si pagano tutto, sono amatori per quello. Allora. E comunque ho perso il filo. Non importa, l'importante è siccome abbiamo tutti... Mi contattate sul mio Facebook, se qualcuno Camillo vuole venire, Gasparini. che poi io giro alla scusami se siccome siete anziani, alle 6:30 si celebra. No, anziani, io dico sempre maturo. Sì, alle 6:30 il brodino, un po' leggeri. Per te lo facciamo. Va bene, grazie. Di pesce. Puoi venire pure tu, per te lo facciamo. Gli altri se mangiamo una bea tagliata. 20 secondi. Grazie Maurizio Radesca e grazie Rufino Tortora. Grazie di tutto per le 2 tappe, per le 3 tappe che mi fai fare giù a Salerno. Ecco, io mi tocca ringraziare invece Ilenia Lazzaro. Vedi, e io dico grazie a Christian Bohm. E grazie a Stefano Masi che adesso avrà tanta pazienza con me 3 giorni. Settimana prossima sarai a Zolder. Con Stefano Masi. Ci racconterai un po' il colore e il pathos
dei mondiali, quindi rinnoviamo questa puntata. Speriamo di portare fortuna, perché l'ultima volta che la Lazzaro è andata ai l'ultima mondiali puntata, poi sono una breve arrivate le pausa. medaglie. Tutto questo grazie anche al Trofeo Triveneto, che ci ha fatto immedesimare tantissimo in questa grande famiglia. E chi è della famiglia, quelli che non sono della famiglia, pazienza, stanno fuori dal cerchio. Arrivederci la settimana prossima. Scratch vi è stata offerta da Selle SMP. I'm the Invisible Man.